Pedro 195. Oggi sono qui con un nuovo video e sono ehm, all'officina perché una macchina medievale di sopra mi ha fatto del danno. Avevamo 3.000 euro e ora ne abbiamo 388, meno male che ne abbiamo fatto debiti. Allora andiamo di qua, dovrebbe essere l'officina. Se ancora c'è la strada vuol dire che ancora il carico dovrebbe esserci, perché ho preso un carico e poi mi sono accorto che dovevo dormire, l'autista, e quindi ho detto speriamo che ce la facciamo, perché il carico restava per 10 ore là. Ora vediamo per strada. Sto cavolo di mouse. Ehm, Come avete visto nello scorso video ho aggiunto c'è ancora il carico. Ho aggiunto la intro, ditemi se vi piace. È bella intro. Per un'ora che stava là. È una bella intro. Guardate, se no ci dovevamo prendere questo qua. O questo. E questo. E là, ok, c'è sta lavoro. E Ina. Allora, dove dobbiamo andare? Come quel video di toglierla. Per andare, dove dobbiamo andare? Ho sbagliato, dovremmo girare qui alla rotonda, vabbè. E poi potete vedere come si chiama qui, la webcam. L'ho l'ho in pratica l'ho spostata, l'ho rimpicciolita e l'ho anche, come si dice, l'ho anche la parte di sotto l'ho arrotondata, non lo so come. Era un quadratore, la parte di sotto non sono riuscito a arrotondarla. Ho eh, un pochettino frugato nel programma con cui registro. No, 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 la multa no. La marcia indietro. Wow. Vamos. Vamos, torno. Non lo so questo calmo, però quando vai a, come si dice,
a qui non mi piace la situazione. No, è una cosa che quando io accelero troppo, no, quando premo sempre qualche volta sempre lo stesso tasto mi esce con la cosa. Eh, e vabbè, ora la settiamo a 48, 49 credo che è il limite. Tutto discesa raga. No, aspetta, 80 è il limite. Mo sì, 80. Prima no. Sì, 80 è il limite. Ora 70 e 79 e ce ne andiamo. Vedete qui con i tasti, devo fare tipo a scatti così. No, io diritto devo andare. Devo fare tipo a scatti così per piano piano qui. No, non devo uscire. Faccio la curva. E vabbè. Ma guardate che figo lì il pomellino. È bello bello. Ma scusa, settiamolo. Ok raga, 97, ma per 3 km orari di più non credo che vado a prendermi una multa di 200 euro. Quindi se lo settiamo a 97 che è il limite e lo settiamo a 100, la stessa cosa si può dire. Un attimo mi devo sistemare sulla sedia. Come? Oh no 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 no. Era una cosa. Ora. Una cosa io entro. No, ho presentato
No raga, ci dobbiamo fare un pezzettino in retromarcia. Sì, un pezzettino in retromarcia perché io... No, proprio ora. Mamma mia. Vai. È un pezzettino che dobbiamo fare per forza così. Oh, il mio stesso carico. No, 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 il 2% di danno no. Però in questo gioco potevano aggiungere anche i corrieri. Forse lo aggiungeranno nel 3, però se uscirà. Però potevano aggiungere anche i corrieri. No, i camion dei corrieri. I carichi dei corrieri, per esempio BRT, Bartolini. Secondo me usciva una bella cosa. E in pratica dobbiamo andare... Credo che no, non usciamo sempre là. Oh, PC. Raga, qui dobbiamo fare proprio una volata. Però qui dove finisce il guardrail. Vai! 60 euro di qua di imprunzionamento. Sì, caro, non l'avevo visto. Spegniamo queste 4 frecce. Vabbè, ci siamo goduti un momento di contromano. E invece che hai sbagliato, mo... Mm. E dovremmo fare il pieno con questi soldi che ci danno. Perché abbiamo quasi finito la benzina. No, sempre dritto. Io prendo il 97. Anneo. 80 si può fare. Vabbè, un pochettino di più. Però è quello di prima. Si poteva anche fermare. Allora, ho visto una rotonda sul GPS del camion. Sì, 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 sì. Però qui devi non sbagliare, come sempre.
questa, più vicino sarebbe questa, però poi quella città deve andare qua, deve fare così, dov'è? E poi qua. E potevano fare un collegamento qua. Poi attraversiamo, poi naufraghiamo. Non so come ci vogliono i soldi per attraversare, ammannaggi. Vabbè, 1000 euro che ci vogliono. Quindi devo lasciarcela. Eh sì, poi abbiamo 1820, no, meno 1000 euro. No, meno, no, qui dobbiamo uscire, non voglio fare come prima. Pure questo qui deve traghettare, mizzica, aiuto. No, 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 no. Vai. Mannaggia la miseria. Non so che accento stavamo entrando. Non ci fai adesso una fila immensa, io sto entrando a 100. Ma a me raga queste stradine a due corsie non mi piacciono granché. Mi piace più l'autostrada, sette il camion a 100 e quando arrivo. Queste stradine non è che mi piacciono tanto. No, queste qua, quelle lì proprio senza guardare, senza niente. Ieri vi ho raccontato quel fatto di quella macchina che ha salito con la salita, eccetera. Stamattina ho aperto il gioco, no? E cosa mai vista? Si è ripetuto, vi giuro, raga, la prossima volta cerco di filmarla col telefonino. Si è ripetuta, non lo so. Eh, queste qua. A me non mi piacciono per niente. 97 è la faccia. In una stradina così la velocità dell'autostrada. No, 80, no. La mandiamo così, senza marcia. Spariamo. Scaliamo. Quando aiuto. No, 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 la rotonda. Ti devi prendere a mano, che bello. Però ora hanno aggiunto Fiat, cioè i daily Fiat. I daily, sì, giusto. I daily Fiat. Prima erano tanto daily e basta. Non c'era scritto la marca. Poi hanno aggiunto camion nuovi e al Mercedes prima era non mi ricordo come si chiamava, pure il segno non era quello giusto, ora però hanno aggiustato tutto. Non lo so perché non era giusto il segno.
dentro. Speriamo in prima. Beh, non così tanto. Vabbè, sempre 1000 euro siamo là, raga. Perché ci ho chiesto 700 euro, sempre 960 e passa. Qualcosa del genere. Meno 3000. Ah, la banca. No, mi sembrava. Vabbè. Lavoriamo per la banca. No, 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 no. Vabbè, queste cose. Fammi vedere come se li sto prendendo la banca. Banchettina, banchettina, c'è queste dei 400.000. Forse subito. Rata 2388 euro al giorno. Mizzica. Rata in giorni. Raga, abbiamo fatto 4 rate su 35. Sì. Sì. Wow. Poi voglio vedere l'ultima rata. C'è un altro prestito di 400.000. Poi ti voglio là. Perché devo migliorare il capannone, devo fare un sacco di cose. Guarda, se non so c'è il prestito di 50.000. Boh, la metà delle rate di 100.000, certo. Da 5. Scusa, ci fa con la virgola. Boh. Forse una rata ti prendono 3.000 euro e un'altra 2.000. Sbagliato. Raga, forse se riesco in questo video uscirà anche la miniatura. I titoli. No, non sto dicendo nella mia mente. I titoli. I titoli. Il problema è che. Il problema è che per i titoli c'è un piccolo problema perché se andate a vedere gli altri youtuber che giocano all'Eurotrack ho rotto dram. Boh, aiuto. E andate a vedere, giocano tutti quanti in multiplayer, magari si incappotta qualcuno, devo giurare. Siamo nell'Italia. No, non nell'Italia. Siamo dall'altra parte, in Inghilterra, ma siamo giusti come corsie. E vedete gli altri youtuber magari si incappotta un camion, si ribalta, uno resta per strada, eccetera, mettono quel titolo. Io che non gioco in multiplayer non so proprio cosa mettere. Andiamo di qua. Ok, attenzione. E c'è un altro bel viaggetto con. Ottimo, no, e deve uscire questo. Wow, c'è soltanto 3.300 passa euro. Più ancora 3.000 euro. Beh ragazzi, spero questo video vi sia piaciuto. Lasciate mi raccomando un bel like. Lasciate mi raccomando un bel like e poi ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti.